Ci sono usanze e tradizioni che, cristallizzate dal passare degli anni e nel caso specifico dei secoli, spesso diamo tutti per scontate, senza chiederci dove sia nata quella determinata codifica che appunto viene considerata come un passaggio banale. A combattere l'ignoranza, nel senso nobile del termine, è Raul Tentolini, appassionato di storia locale, non solo di Vico Bellignano, frazione di Casalmaggiore. La storia che sta dietro ad alcune usanze però spesso nasconde origini antichissime che svelano a loro volta legami col territorio. È il caso del Gran Pavese, tecnicamente detto anche Gran Galà di Bandiere, che viene utilizzato dalle marinerie di tutto il mondo. Di cosa si tratta? Di fatto il Gran Pavese è una serie di bandiere che le navi innalzano in caso di particolari solennità. In tutto il mondo marinaro questa tradizione è ben conosciuta ed è pure molto scenografica e spettacolare. Il nome Gran Pavese farebbe pensare a un'origine dalla provincia di Pavia, Fuochino, nel senso che geograficamente non siamo lontani. Sorprendente casomai è scoprire come il Gran Pavese sia nato non in mare ma sul fiume, sul nostro Po, e lo abbia fatto, udite udite, a Casalmaggiore. A spiegare le origini nel volume che Tentolini ci mostra dopo averlo ben custodito sono Lorenzo Confortini e Marco Bonino. La ricerca si intitola Antiche barche e battelli del Po. L'etimologia si scopre riconducibile a una battaglia fluviale avvenuta sul Po il 23 giugno 1431, proprio a Casalmaggiore. Erano le guerre tra il Ducato di Milano e la Repubblica di Venezia per il controllo di alcuni territori dell'Italia settentrionale, e Casalmaggiore fu uno snodo strategico, oltre a risultare fatale per Venezia, che per mare di solito vinceva ovunque. Non quel giorno, quando la squadra navale del duca Filippo Maria Visconti sconfisse ben 70 galee veneziane. A guidare i milanesi era Pasino degli Eustachi, che arrivava naturalmente da Pavia. Da qui il nome Gran Pavese, in quanto al rientro dopo il trionfo lo stesso Pasino fece issare sulle navi di ritorno tutte le bandiere e i vessili delle barche veneziane distrutte e le uniformi degli ufficiali catturati. Quel fatto d'armi, con la sconfitta dei veneziani, peraltro generò poi un'altra tragedia, 1432, quella del conte di Carmagnola, accusato dai veneziani di tradimento, un momento celebrato anche dal Manzoni a livello letterario. Da allora il Gran Pavese, nato a Casalmaggiore, si usa nei mari e nei corsi d'acqua di tutto il mondo, da un episodio bellico dunque per arrivare a un tema festoso, ancora oggi utilizzato.